Nascere a Vinci non è che ha un significato particolare se non perché è molto conosciuto per il personaggio che prima di me, molto prima di me c'è nato. Io fin da bambino insomma nascendo lì c'è sempre stato ecco questo aspetto di curiosità da parte di tutti per un piccolo paese dove è nato un genio. Sono stato sfortunato perché lui è più famoso di me.